A tale quale con generale il principe Francesco De Gregori Generale di Tollacollini Ci sta l'anno, trucca e assassini E in mezzo al frano c'è una contadina Pur vasso il tramo, sembra una bambina Di 50 anni e di 5 figli Venuti al mondo come conigli Partiti al mondo come soldati E non ancora tornati Generale queste cinque stelle Questi cinque lacchi Sulla mia pelle che senso hanno Dentro al rumore di questo treno E in mezzo vuoto E in mezzo pieno E va veloce Verso il ritorno Tra due minuti Quasi giorno e quasi casa E quasi amore Bravo! Per te la targa come campione del web 2018 Vieni dalla provincia di Salerno, vero? Da dove esattamente? Vengo da Laureano a Cilento ma sono originario di Ponte Cagnano Avete notato che assomiglia un po' anche a Andy Luotto? Grazie mille! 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 Grazie a tutti.